Primavera. La natura esce dal suo lungo letargo, si risveglia dall'immobile sonno e, ancora un po' assopita, comincia a dare i primi frutti. Gli alberi spogli e bruni si riempiono di vive gemme che col tempo germogliano, dando vita alle ombrose e multiformi foglioline. La nuda terra si riempie di erba vellutata che di smeraldo brillante risplende. Alcuni steli si ergono solitari al cielo. Sono i dorati narcisi, simili a tanti piccoli soli. Primule, violette, campanelle e mughetti sbocciano a flutto sulle verdi collinette e formano un enorme quadro variopinto, in movimento continuo, dipinto da un pittore ispirato e impazzito. I fiori inebriano l'aria di un dolce profumo di vita. La loro vista rallegra l'anima e il cuore. Un'ape solitaria volteggia nell'aria. Si posa su una margherita. È tempo di nettare, l'ingrediente della vita. Per la libellula è un piacere librarsi in volo e danzare. La coccinella vermiglia, invece, si posa sul filo d'erba sinuoso e sonnecchia. Poi, come un cerchio senza fine, tutto muore e torna dormiente. Un altro ciclo è finito e bisogna pazientemente attendere l'eterno scorrere del tempo.